Sono circa un migliaio le penne nere incastonate fra nappe colorate e le piume di gallo cedrone che ieri hanno sventolato in centro per la manifestazione che ha celebrato gli 85 anni dalla fondazione in città della sezione Alpini, guidata da Carlo Fracassi, e i 90 anni dall'istituzione della divisione bersaglieri, presieduta da Mario Schiroli. Il corteo è iniziato di buon mattino partendo da Via Realdo Colombo per concludersi in Piazza del Comune, caratterizzato lungo il percorso dai sorrisi dei tantissimi cremonesi venuti a festeggiare e dalle note di svariate bande del territorio come Casalbuttano, Isola Dovarese, Corte de' Frati e Volungo. Hanno sfilato bersaglieri alpini da tutta la Lombardia, qualcuno è venuto persino dal Trentino e non è mancata la quota rosa con il gruppo femminile cremisi. In Piazza del Comune si sono tenuti l'alzabandiera e gli onori ai caduti. Poi hanno avuto modo di esibirsi due formazioni musicali molto amate a Cremona. Il coro Ana, diretto proprio da Fracassi, e la fanfara Pietro Triboldi, diretta da Marco Nolli. Fra passi di corsa, marce e persino pattuglie in bicicletta, la festa ha trovato il suo clou emotivo nell'inno di Mameli, intonato da una piazza d'uomo gremita. A seguire la Santa Messa in cattedrale, officiata dal vescovo Lafranconi, e poi un momento conviviale per brindare insieme alle tradizioni di alpini e bersaglieri, così diverse fra loro, ma legate dal comune amore per la patria.